Ciao a tutte ragazze, eccoci qua con il solito appuntamento mensile di The Colors of Zodiac e come al solito, già lo sapete, è il video che faccio in collaborazione con Paola Lipstick Nude e Ramona Makeup Vero Falso vi metto il link dei canali giù nell'info box e alla fine del tutorial troverete dove cliccare per andare direttamente a vedere anche i loro video i colori per quanto riguarda il segno del leone sono l'arancio e l'oro e vi dico al volo che cosa ho utilizzato, la palette Naked 2 dalla quale ho utilizzato il colore Chopper che è un oro rame, un oro molto caldo ecco diciamo che tende un pochino più al rame e questa palette della Too Faced è la Summer Eye per quanto riguarda tutti gli altri prodotti ve li dico mano a mano e li vedrete durante il tutorial e un buon compleanno a tutte le ragazze del segno del leone scusate il ritardo per il video ma è perché sono stata in ferie ma eccolo qui pronto per voi spero che il tutorial vi piaccia è molto estivo come make up certo che tutti questi colori così che ricordano un po' il tramonto sono un po' difficili da portare non a tutte stanno bene però voglio ricordarvi che è un video su ispirazione del segno zodiacale e non vuole insegnare nulla a nessuno vuole essere un'opera ispirata al segno del leone e dai colori adesso abbinato vi mando un bacio, vi lascio il tutorial fatemi sapere sotto nei commenti se vi è piaciuto la nail art cupcake l'ho vista da Vanessa Magico Trucco e ho voluto rifarla è molto molto carina è una nail art che sta bene un po' con tutto certo ci sono colori caldi sul viso e ho giocato un po' sui colori freddi sulle mani perché ci sono i colori fluo vi dico al volo che cosa ho utilizzato ho utilizzato tutti i fluo di Debbie e vi metto delle nuvolette sugli altri perché non le ho qui a portata di mano fatemi sapere se il tutorial vi è piaciuto un bacio e al prossimo ciao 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 ciao